Vai Non cadranno mai Non lo fa un video a lui che si muove Cortalo la batteria Va bene direi che è breakfast time Questa è ovviamente domenica mattina Non c'è nessuno live Neanche a pagarlo Dovamo anche portare il gelato Di ieri sera Dopo la La granita siciliana La brush siciliana Tu stai riprendendo noi che riprendiamo te Va bene Signori buona colazione Questa è la finita